invito qui la voce ufficiale dell'udinese il poma ecco ciao mamma mia guarda arrivi attrezzato neanche mi hai detto neanche il tempo di farmi la barba per venire a festival show veramente neanche il tempo di farmi la barba neanche il capello perché i capelli io ce li ho di solito intanto buonasera Lignano mamma mia quanti sono anche questa sera ma questo festival show dove vuole arrivare? in alto in alto come l'udinesere e allora facciamo un bel wow al festival show intanto uno due tre e allora molla ma che ci siamo? eccolo qua un grande applauso al nostro difensore eccolo qua ciao molla come stai? ciao bene è vero hai visto quanta gente? sì tante gente bella tanti tanti iniziamo a lanciare qualche gadget anche perché dopo qui lo spettacolo deve continuare lo spettacolo del festival show Paolo andiamo insieme per favore mi dai una mano andiamo andiamo insieme un applauso un applauso un applauso al festival show le mani le mani perché qualche gufo qualche gufo non so chi sia stato aveva annunciato la pioggia a Lignano ma la pioggia non c'è applausi e allora molla il primo pallone a te vai Paolo pallone bravi maglie lanciamo le maglie insieme maglie per tutti vai maglie ancora vai molla un po' di là noi non vogliamo mai perché siamo dell'uninese vi ricordo che il 28 agosto giocheremo contro l'Empoli proprio allo stadio Friuli d'Aciarena quindi vi aspettiamo numerosissimi altre maglie Paolo lancia lancia molla vieni qua lanciamo le maglie dammene una solo una eccoci qua ho caldo un po' d'aria spettinatevi per favore anche voi della tribuna vai con la tribuna sventoliamo le mani bravissimi e adesso l'ultimo gioco Paolo lo facciamo vieni qua molla io vi dirò I love lo vedete e voi direte uuu o iuu come meglio credete lo facciamo insieme ci proviamo sulle mani dai tutti insieme quando diremo I love voi col dito farete tutti uuu o iuu dai non fatemi fare brutta figura tutti insieme anche lei signora la vedo io saluti suo marito buonasera allora Lignano I love I love di più di più I love I love bravi via la maglia e lo spettacolo continua grazie festival show I love I love I love I love I love I love I love